Rose fuori, fiori alle finestre, rose fuori, fiori alle finestre, rose fuori, fiori alle finestre. Ammazzi i fiori, ammazzi i fiori, ammazzi, io no, li compro piuttosto finti, io li compro finti. Io li compro finti, non ce la faccio ad ammazzarli, io li compro finti. Ammazzi i fiori, io li compro finti, come questa finta bocca di leone. Come questa finta falsa bocca di leone, bocca di leone, come questa falsa finta bocca di leone. Ammazzi i fiori, ammazzi i fiori. Ammazzi i fiori, ammazzi i fiori, ammazzi i fiori. Oh, coffi, offri, oh, metti delle scarpe con la zeppa. Metti i coturni, metti coi turni che stai facendo. Ammazzi i fiori, ammazzi i fiori. Ammazzi i fiori, mi sfioro, mi sfiora, mi smonto, mi smonto, mi, mi monto, monto. Coi turni, no, turni, diurni, coturni, coturni, coturni. Ammazzi di, mi ammazzi di fiori. Ammazzi i fiori, non li recido, non lascio che sessi fatti espressi alla riproduzione. Li ho finti, ho fiori finti, ho bocche finte di leone, d'alie finte. Fiori come, come, ammazzi i fiori, meravigliosi fiori, ti trasformi. Sono una mia figlia morta. Mi mostro come la mia morta figlia. Mi sfiori, neppure mi sfiora l'idea di toccarti coi fiori. Mi sfiori, mi, i nanelli. Mi metto un anello, solo quello, sono già tre questi anelli. Mi, mi smascheri, mi smondo, mi smorta, mi smorta. Ammazzi, ammazzi, dona in ratto delle, sa, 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 sa mettersi quando vuole delle giuste decorazioni. Ammazzi i fiori, no, non uccido sessi floreali fatti sforzo di pianta alla riproduzione. Li ho, li compro ovviamente falsi finti fiori. Mi sfiori, ti sfioro, mi smonto, mi smolto. Piuttosto mi monto, mi montatura d'occhiali. Sono la figlia di me stesso. Mi ammazzo di fiori. San Sebastien, San Sebastiano. D'un giorno mi sfiori, non, non recido. Ammazzi i fiori, non li recido. Li prendo finti. Li sessi, lo sforzo fatto dalla pianta per la riproduzione. Neppure mi sfiora l'idea di ammazzarli, reciderli, decapitarli. Fiori recisi, decisi a resistere al processo umano di recisione. Maschere, funerarie, funeste, recise. Sono una poetessa. Sto sui cuturni. Sono una ribaltatrice. Attrice per la ribalta. Sempre ribaltatrice. Invento un'icona. Mis, mis stanchi, mis monti. Mis, mis, mis cosa. Mi scorno continuamente contro una realtà che mi rifiuta. Io non taglio fiori. Non fiori ammazzi né mi ammazzi di fiori. Piuttosto preferisco fiori finti. Bocche di leone, di carta e di stoffa. Simulazioni che niente hanno a che vedere con la funzione riproduttiva dei fiori. Mi sfori, fuori, fuori, fuori romani. Fuori tutti da dove siete. Mi sfori, mi sformi con le tue idee di natura. Mi sforno, mi faccio sformato, sformato. Mi faccio sformato, mi faccio sformato, mi faccio sformato. Mi son trasformato in un salvatore. Ammazzi di fiori, ammazzi i fiori no. Li lascio, li faccio, li trovo. Compro falsi cinesi. Molto più sano che recidere la possibilità riproduttiva della pianta in pianta stabile. Sto, mi sfioro neppure. Mi sfioro, mi sfioro, mi sfioro, mi sfiorisco. L'età mi rende. Ah, ah, rimembri ancora. Silvia, il tempo di tua vita mortale quale a tal'altro. Mi sfiori, mi sfiora neppure l'idea di farmi ribaltatrice. Quante cose, quante cose. Una d'alja, una d'alja, fucsia. Ah, una d'alia, fucsia, una d'alia, fucsia, una d'alia, fucsia, una d'alia. Miss, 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 miss Monti, miss Monti. Ah, miss, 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 questa è la miss. Coturni, coturni, non faccio bene i conti. Salgo, ribaltatore, è tutto un ribaltare, è tutta una ribalta. Miss Fiori, i fiori, ammazzi, i fiori, no, no, neppure. Oh, San Sebastiana, porti fuori il cane da compagnia. Le feci, le feci, le veci, raccogli da terra, rattagli, rattagli. Ah, mi stanco di me stesso, così a condurmi come danzatrice, Danzatrice ribaltata, mi sfiori, mi stanchi, mi sfiori, mi stanchi, mi sfianchi, mi sfianchi, mi sfianchi. Monti su, coi turni la notte, non taglio maschere funerari per fiori indecisi. Pianta, pianta d'appuntamento, piantatela qui, non fatela. Sfio, sfio, mi sfiori, neppure mi sfiora l'idea. Bocche, bocche di leone false, di carta e di stoffa. Mai avrei potuto recidere forbice e valori, quel volto, quel vuoto a perdere. Sono montato, montate, montali sui vostri coturni di poetessa falsa, di falsa poetessa. Mi, mi, mi misunderstanding. Amazing, flower. Mi, mi sfiora, mi sfonda, mi sfonda, mi fora, mi fora, arratti a tratti mi smonta, mi monta questa falsa poetessa, questa falsa poetessa, una danzatrice, una danzatrice, mi tagli, ammazzi i fiori, no, li compro finti, un ciù cinesi, di carta e di stoffa, di plastiche affini, colle, non potrei mai recidere, for, forbice, B, B e C e C e C e K e K e F, mai questi veri sessi sforzi di piante per farsi bioticamente riprodurre, ne prendo falsi, maschere, funerarie, per fiori decisi, coturni, sui turni, mi ammazzi tu di fiori, ammazzi, mi ammazzi di fiori, ammazzi i fiori, no, ti ho detto, neppure li sfioro, mi sfiori, neppure mi sfiora l'idea di recidere fiori indecisi, decisi solo a farsi, sessi per la riproduzione, ricompro piuttosto falsi, fake flowers, at the Chinese shop, at the Chinese shop, my flowers, I don't kill the flower, I don't kill the flower, ah, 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 natura morta, mo, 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 still life, ah, moving death, moving death, natura morta, cultura, viva, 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 i fiori finti, the fake flowers, ammazzi in fiori, ammazzi i fiori, sono una performance falsa, no, mai potrei recidere i caponi di forbice, no, deciderti per le rasur, ammazzi i fiori, ti ho detto, I, I, I stay in front of fake flowers, and I, and I, I love this fake flowers, ammazzi i fiori, ammazzi, no, no, I don't kill the flower, I stay here, as a fake performer woman, ah, I, I stay on stage, ribaltatrice, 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 stay here, ribaltatrice, ah, mai, mai, ammazzi i fiori, li compro, finti, at the shop, in the shop, in the Chinese shop, false mouth, oh, lion, bocchetti leone, mi sfiora, neppure mi sfiora più l'idea di fare fiori recisi, piuttosto li compro finti, dai cinesi ammazzi in flower, ammazzi in flower, ammazzi in flower, finti, mai taglierai forbice, non recidere forbice, non recidere forbice, non recidere forbice, no, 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 no recidere, performancista, ah, farbice, no recidere forbice, ammazzi in flower, mai taglierai lo sforzo, the power of the nature, are really flowers, ammazzi in flower, ammazzi in flower, ammazzi in flower, ammazzi in flower, amizzi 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 in flower fake flowers! I stay here as a false, fake, amazing flower! I stay here as a false, amazing fake flowers, I stay here as a false amazing fake flower, I stay here as a false fake amazing flower, amazzi, fiori amazzi, no, me, me, I don't kill the flower, I don't want a mask, deadly mask for fiori, recisi, indecisi, neppure mi sfiora, l'idea fiori, neppure mi sfiora, l'idea amazing fake flowers.